Madrid, 30 Gen, il re di Spagna Felipe Vidi Borbone ha celebrato oggi il suo 50mo compleanno imponendo il Gran Cordone del Vello d'Oro, la massima onorificenza della monarchia spagnola, alla primogenita l'infanta Leonor, 12 anni, erede al trono di Madrid. È stato il primo atto ufficiale della futura regina di Spagna. L'Ordine del Vello d'Oro è stato fondato nel 1430 da re Felipe III per celebrare il suo matrimonio con Isabel di Portogallo. Il re di Spagna è il grande maestro dell'Ordine. Alla cerimonia hanno assistito a Palaccio Re alla regina Letizia, il premier Mariano Ragioi e le massime cariche dello Stato.